magiti e i sortilegi vagano vanno da una notte all'altra per i cervelli dei più innamorati. E allora quelli sognano d'amore e di profondi inchini, di caldi baci. Gioca con i sogni degli altri la regina Maura e pare abbia stregato anche il tuo cervello. Oh che guaio! Oh che pasticcio! Sventura, sventura! Ladrone! Silenzio! Non si può stare qui con tutto questo baccano! Cosino! Chiamate Pappino! Volete forse farci licenziare? Mercosio frena la tua lingua, sai? E comprendi? Capisci? Vai, Mercosio, vai. E ora? Per punizione, 60 in posto! Silenzio! Che la vostra tazza che pasto fa anche bene! Perché si consuma poco, molto poco. Sì, lo dice lei. Niente pasto, ma ora un poquito de ricreazione, porque socializare fa muy bien al cuerpo, alla mente y así anche al corazón. Il cuore, ma che ne sanno del nostro cuore, di cosa ci gira dentro? Che delle volte ce lo devo proprio dire al cuore di stare fermo, di non muoversi troppo, che se no lui fa lo scompiglio, un rebel che poi non si riesce più a dirgli basta. E allora io lo distraggo il cuore e gli dico di andare da un'altra parte. Per esempio in Cina per 2 settimane, o in barcavela, o di volare leggero sulle case e i palazzi. Leggero, come un palloncino, senza pensiero. Ma poi è furbo il cuore. Quando meno te lo aspetti, che proprio non ci pensi più, lui, zack, ritorna lì. È proprio furbo il cuore, furbacchione e malandrino. Bueno, dov'è il pignata? Ci puoi dare una mano a mettere in ordine? Sei andato le mani? Basta le sedie! Mettile là, e a Attenzione alla gente lì, eh? Muoviti! Un attimo! Dai! Oh, non si può stare qui, leggere la chiave in todo il nuovo contemporaneamente! Forza ragazzi, che per una volta tanto si sta allegri e chi vivrà più a lungo si prenderà tutto! Bienvenidos, señoras y señores! Tutte le donne che non hanno cali ai piedi diano una vuelta del ballo! Ah, signore belle! Quale di voi ora si negherà alle danze? Benvenuti! Benvenuti a tutti! Io c'ho l'artrosi! Io c'è il cane! Io c'ho la prostata. Io l'ho vietato! Io sì! Cosa hai detto? No, fermi tutti. Chi è quella donna? Io Romeo? Ma non tu Giovanna. Deve essere una nuova arrivata! Ma va là, è 2 anni che è con noi, stava al piano di sopra. Dovrebbe chiamarsi Giulietta. E tu chi sei? Che protetto dalla notte inciampi nei miei pensieri più nascosti. È come una bianca colomba che spicca 3 corpi in mezzo al branco. Finito questo ballo, Sì? guarderò dove si siede. Sì? Le prendo la mano. Oh, ma è amato il mio cuore. Io non ho mai visto così tanta bellezza, davvero. Ma Romino, did you forget about Rosalina? Rosalina, Empezar y se abran le danze! ¡Ole!
Giulia! Giulietta. Giulietta! Se con una mano del tutto indegna ho profanato questa sacra reliquia, le mie labbra sono qui pronte ad addolcire il ruvido contatto con un tenero bacio. Ah, buon pellegrino, voi trattate con troppo rigore la vostra mano. Anche i santi hanno due mani e possono toccarne palmo a palmo come un bacio. E perché non hanno labbra i santi? Sì, labbra destinate alla preghiera. E allora, cara santa, facciano le mani adesso, le labbra, quello che sto facendo, cioè pregandoti. Ma tu mi devi ascoltare perché non voglio a disperazione la speranza. Non si muovono i santi, anche se accettano le preghiere. E allora non ti muovere, finché io non abbia colto il frutto della mia. Perché così, dalle tue labbra, con le mie labbra, hai tolto il mio peccato. Quindi ora se ve l'ho tolto è sulle mie. Il peccato che hai tolto dalle mie labbra. Prendi. Baci bene, pellegrina. È una Capuletti! Tu sei una Capuletti! Ma tu, diglielo che sei un Montecchio! Ahimè, povero me! Romeo ha venduto la sua vita a una nemica, ma ora Romeo, innamorato e amato a sua volta, sono stregati l'uno dall'altro da un sortileggio di sguardi. È sempre colpa della regina Magda! Romeo, Romeo, come posso allontanarmi da te se il mio cuore ti appartiene? Beh, se l'amore è cieco, difficilmente può colpire il segno. Ora Romeo se ne starà là da qualche parte a pensare alla sua bella. E noi andiamocene a dormire. Ma io non c'ho mica sonno! Romeo, Romeo, perché sei tu, Romeo? Solo il tuo nome mi è nemico, ma tu sei tu. Legati a me, anche solo con una promessa, ed io non sarò mai più una Capuletti. Su via, che sarà mai? Che cos'è un nome? Quella che noi chiamiamo Rosa, con un altro nome avrebbe comunque il suo dolce profumo. Vieni, o notte, vieni, Romeo. Vieni tu un giorno nella notte, e sulle ali della notte sarai come un fiocco di neve fresca, sul dorso di un corvo. Butta via il tuo nome e prendi in cambio tutta me stessa. Giuro, sei il mio amore ardente. No, non giurare, sei tutta la mia gioia. Eppure, non mi dà gioia questo incontro di stanotte. Inatteso, avventato e troppo simile a un lampo. Già svanito, prima che uno possa dire lampeggia. Amore mio, vuoi
scambio dei nostri voti di fedele amore. Voglio darti amore assieme, mamma. Io desidero solo quello che ho. Anch'io. Una generosità sconfinata come il mare, la mia. E più profondo del mare è il mio amore per te. Più do a te. E più ho io. Sento qualcuno. Amore mio dolce. Addio. Las gotas, le goccine della buonanotte para dormir bene. Faremo tanti bei sogni. Giulietta! Giulietta! Eccomi. È arrivato un telegramma per te! Solo 2 parole, Romeo. E poi davvero buonanotte. Se la tua offerta d'amore onesta e la tua intenzione di sposarmi, dimmelo. Io deporrò il mio destino ai tuoi piedi. Tu sarai il mio signore e padrone. E io ti seguirò fino in capo al mondo. Mia sposa, mio unico amore. Su, habla! Manovra Tremonti, costringerci a tagliare le spese retta Villa Artilla. Stop! Trovata soluzione. Stop! Combinatoti matrimonio, signor padre. Stop! Tagliati tua nuova sistemazione via Shakespeare 15. Stop! Preghiamo di preparare valigia. No fretta, anche dopo domani. Stop! Amiamoti. Stop! I tuoi figli. Stop! Io non voglio. Io non voglio. Non è per Paride che batte il mio vecchio cuore. È per Romeo. No, Romeo. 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 Sposami. Sposami ora. Sì, Decina, hai sentito? Basta! Matrimonio in arrivo! Ma dai! Ma sì! Ma dove? Ma quando? Ma domani! Ma qui! Ma va là, ma nessuno lo sa! È preposto! C'è Fra Lorenzo, il cappellano della casa. A quest'ora sarà come al solito in cucina a bersi il suo solito cicchetto. Giura? Giuro sulla buonanima di me Marie! Ciao Tonico, ma che stai? Copri di me con la sulfo fresh, che sembra un qualche spiffero. Bebe, ma a che ora? Di notte, di nascosto, così che non se ne accorge nessuno! Sì, ma così tardi? Beh, allora non dobbiamo prendere le goccine. Oh no, let's go, let's go! Andiamo a farci belli! Fra